Musica Hi people of youtube Welcome back to the new episode of St. Trove Third A parte gli scherzi Benvenuti in questa nuova puntata Che è sostanzialmente Un universo parallelo Rispetto all'originale Ovvero dove abbiamo Ucciso Kill Bane Tutto a posto Nascosta puntata Ci siamo lasciati con la distruzione del Non mi ricordo neanche come si chiama Perché questo casino mi sta confondendo tantissimo E l'hanno schiacciata Bene In ogni caso Ora siccome l'altra volta abbiamo ucciso Kill Bane Questa volta invece andiamo a salvare Chondi e Viola Dalle grimpie di quei cattivoni Della stag Ho dovuto abbassare la musica perché come sapete C'era quella cacchio di Di canzone sottofondo Quindi di conseguenza non potevo lasciarla Ah bene Non sono una divinità Deus Ex Machina Giustamente Sta lontano perché tanto Ah ecco infatti Allora Quindi immagino che avremo la nostra Amatissima arma sonica con noi Dai ragazze Tutte qua Dobbiamo Sbrigarci anche se siamo caduti di sotto Ci siete tutte? Perfetto Andiamo Voi due sarete le mie compagne Per il salvataggio di questo giro Stiamo arrivando Statua del lavoratore Ecco niente Siamo ricaduti di nuovo in acqua Vabbè Grazie ai miracoli Della computer grafica Comunque siamo risaliti sopra Mamma mia Il lag in questa zona Come Gracchia Mamma mia Sapete perché? Perché in questa zona non ci dovrebbe essere così tanti personaggi Nei così tanti Interazioni Sostanzialmente Non ci possono essere così tanti personaggi su questa mappa Che è piccolina È piccolissima questo pezzo di mappa E di conseguenza proiettili Laser Tutti sti nemici in giro Il cacchio di elicottero qua sopra Fanno Andare giù la memoria del gioco Comunque come vedete adesso che le abbiamo uccisi Si è liberato tutto Quindi possiamo dirigerci Subito In fretta in fretta Verso le scale Di questa struttura E salire di sopra Allora Arma sonica Giù in acqua Ok Meno male Ehi stronzo Muori Ah non è troppo lontano Ehi stronzo Crepaci Allora Tu Ti libero Che più gente c'è in questo piano Più facile sarà per noi Liberarci di tutti i nemici Morirete tutti assieme Tu no però Quanto pare Via Tutti e tre Oh ce n'è una qua Via Che tra l'altro con tutti i rimbalzi che sta facendo Dovrebbe già esplodere così Lasciamo perdere Lasciamo perdere però In quel caso Via Buttiamo in acqua anche questa E infine Manca solo Quest'ultima bomba Intanto Già che ci siamo Salviamo più gente Possibile Il mio italiano sta morendo un po' come i miei compagni In questo momento Su ragazze Tutte di sopra Tutte di sopra Lasciate perdere i nemici Lasciateli perdere Ora possiamo salire Peccato perché prima ne avevo una di compagna che aveva il lanciarazzi Però A quanto pare è morta Cioè non adesso in questo momento Prima mentre combattevamo in realtà Ok Eccoci qua Che tra l'altro io la canzone la sento ancora di sottofondo Spero che youtube invece non la senta Ed è una rottura di palle Quando succede queste robe Allora tu con me Che è raro che ultimamente lanci qualcuno da un punto molto alto Addio Anche tu Dai fatemi contento E volate di sotto Ciao Altra bomba Altro giro Allora Ci sono altri nemici? No mi sa che sono Per la maggior parte tutti di sopra Aspetta Quello però Lo becchiamo Però In questa struttura è meglio evitarlo L'esplosivo perché potrebbe esplodere tutto E non vogliamo questo no? Cioè in realtà Le esplosioni sono belle Ma solo se non ti fanno Ok aspetta Uno due tre Morto Se non ti fanno fallire le missioni Voi due Tutte con me Muori Ho bisogno di aiuto In realtà no Però Ehi Ne apparso uno all'improvviso E stavolta Ti vedo eh Ho potuto rimettere la musica finalmente Anche se non ce n'è Perché Grazie al cielo Quella canzone è finita È bella tutto quello che vuoi Ma dopo un po' basta Ehi Basta anche E lascia stare i miei compagni Ti ho spezzato la spina dorsale Contro il gradino Allora Questo no Questo neanche Non ho il fucile da cecchino Oh che tristezza Eccoci Siamo arrivati per lo scontro finale Maledetta Tu devi lasciarli stare i miei compagni Hai capito? Ecco Una flashbang Cosa ne sai tu di quello che è successo in tutti questi anni I miei compagni Maledetta Muori È stato Facilissimo Pensavo per un altro si fosse bloccato Abbiamo vinto Abbiamo vinto Torniamoci in casa Arrestateli Oh grande ciocco Sono eroi Rispondo io a tutto E questo è il collegamento canonico Con Centro 4 Ti voglio bene anch'io Cyrus Non ancora C'è ancora qualcosa da completare Superficie marziana E' Johnny che è tornato in vita in qualche modo Dalla conquista della città al salvataggio del mondo Questo si che sono grandi passi per le gang di Steelport Di Steelwater Di Steelqualsiasi cosa No salite però Ragazzi Johnny Shondi salite Dai Aia Non si guida bene sto coso Aiuto Ok Io intanto Penso a questo E una No dov'è Pierce Ah eccolo Pierce Ed Pierce Ed Pierce è morto Maledetti Tutto ciò Ve la farò pagare Maledizione O se l'ultima cosa che faccio Non mi chiamo capo dei Saints Venite voi due Anzi vabbè ascoltà Prendiamo di nuovo lo stesso veicolo Che già è qua Ed è ancora intero Shondi Shondi Ficcia Sali Brava Quello non è Johnny Gate purtroppo Si sente dalla voce E' solo uno che a quanto pare Dovrebbe imitarlo Per ricordarci che comunque Anche se siamo fuori dalla terra Johnny Gate è sempre con noi Morite tutti Vi investo Maledetti Maledizione Io vi Vi ammazzo tutti Maledizione Ok Intanto Aspetta Vieni che ti No Non era quello che volevo fare Eh niente Volevo buttarlo nella lava Che tristezza Guarda Non so se lo vedete Là Adesso ve lo mostro C'è un luce d'oro Sbagato Oh no Shondi Perché sei caduta Ed è morta pure Shondi Oh no Tutta la crew Tutti i ragazzi Ci stanno abbandonando Tutta la gang storica Ehi Ah Ok Lo accetto Johnny Nel senso Accetto che hai preso la macchina Per farti due metri a piedi Ma va bene Muori bastardo Muori anche tu Maledizione Io vi ammazzo tutti Io vi ammazzerò Ma porca miseria Ste ruote giganti Che si bloccano Nel bel mezzo Del nulla Ecco fatto Johnny Cerca di rimanere in vita Per quanto possibile Visto che sei morto Però fa niente Aiuto Mannaggia Distrato Mi sono caduto Io Io ho da parlato mia Oh mamma mia Beccati questo calcio in faccia No era un pugno Io speravo fosse Il dropkick Ma va bene Che in realtà Non sono mai sicuro Se è un dropkick Quello che gli fa Con i piedi proprio in bocca Oppure è un'altra mossa Però Ci sta bene uguale Gli ho spaccato l'elmo Credo di si Vabbè Intanto Hackeriamo anche questo portale Ma che cacchio Johnny Ma che sei caduto E niente Questa è la furia Del capo dei Saints Tu Vieni con me Anche voi due Tutti con me Salite Forza Dobbiamo vendicare Il gruppo originale Chissà se ho il turbo Anche qua Sì A quanto pare Ho il turbo Anche qua Forza Tutti giù Anche se siamo caduti Però fa niente Ma porca Ok Colpo in testa Venite voi Abbiamo una missione Da compiere Mettiamo Dell'esplosivo L'esplosivo è Una costante In questo gioco A quanto pare Vieni qua Maledetto Ok Adesso andiamo anche Dall'altro lato A quanto pare Anche Nello spazio Servono i dollari Visto che ci hanno I dollari Ma che cacchio Eccoci qua Mi sono spezzato Solo le costole Ma tra le varie cose Forse è il meno peggio Ecco fatto No Non cadere Anche tu State cadendo Tutti uno Dopo l'altro Queste squadre Maledette Per qualche motivo Anche senza esplosivo È esploso Anche la porta Ma a quanto pare Sto arrivando Killbane Questa volta È la fine Per davvero Good luck My love Oh Quanto sei patata Eccomi Killbane Sono arrivato Che maledizione Sembra un cattivo Degli anni 40 E tu credi Di poter fuggire Nello spazio Maledetto Questa battuta Mi sembra di averla Già sentita Da qualche parte Spara i cristalli Di lava Ok Perché parli Così Piano Killbane Ok Con calma Dobbiamo continuare A girare Oh Ma porca miseria Arrivo Arrivo Killbane Ti aiuto io Triangolo E ti spacco Il condotto D'ariazione Maledetto E una fase È andata Tocca le prossime Ora Tocca le prossime Vieni E una Le due Un altro qua E tre E tre Maledetto Bastardo Ora Fase due Ti tolgo Lel Metto Maledetto E calcetto E calcetto E calcetto in faccia Sbrigati Sbrigati Rialzati Prima che si rialzi Lui Velocemente Ok Un cristal Qua Vieni Killbane Vieni che ti do Croccantino Kill B Oh Qua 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 Bravo Bravo Kill B Unisciti a me Oh merda Qua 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 Dai E vai Meno male che l'ho preso È la tua fine Killbane Questa è la fase finale Dove ti A quanto pare Spacco una roccia Addosso E non ho idea Dove l'ho presa Beccati questo Questa È la fine La roccia meno appuntita Della storia Tra l'altro Un padre Oh no Era tutto finto Era un film Johnny quindi è ancora morto E Kill Bane Non è lui Un happy ending Action E noi purtroppo la canzone Non la possiamo sentire Ma Gangstar Nello spazio È completata E con questo Tutto il gioco È stato Completato Platinato Finito Al 100% Le bonus Quanti soldi Personalizzazione Massi Zombie gate Tutto abbiamo Il costume da bambola Goziabile Il cesso Che avevamo Il costume da tuta spaziale La sonda marziana E niente più Perché è finito tutto Signori Vi ringrazio Per avermi seguito Durante tutta Tutta quanta La serie Vi ringrazio Per avermi seguito Come al solito Se mi avete seguito Se volete dirmi qualcosa Sempre qua sotto Noi ci vediamo Signori A un prossimo episodio Ma soprattutto O a un prossimo DLC O a una prossima serie Ciao a tutti Ciao a tutti